L'altra cucina per un pranzo d'amore. L'iniziativa promossa dal Rinnovamento dello Spirito Santo ha visto chef d'eccezione preparare piatti stellati, serviti da personaggi del mondo dello spettacolo, della musica, della stampa, dello sport. A Palermo, all'Istituto Penitenziario Lorusso Pagliarelli, lo chef Criscione ha cucinato per circa 400 detenuti. Oggi abbiamo preparato un menù tipico palermitano, nostro molto siciliano, che questi ragazzi desiderano, tipo il panino con la milza che qua dentro non si può avere, il panino con le panelle, la caponata siciliana, la focaccina con la ricotta, la buona pasta al forno, poi abbiamo preparato la salsiccia con le patate e per concludere quest'anno gli abbiamo fatto il cannolo siciliano, che è una cosa molto gradita da loro, invece di portare il classico panettone. Testimonial d'eccezione gli attori Sergio Vespertino e Maria Grazia Cucinotta. Guarda, è un qualcosa che trovo sempre particolarmente emozionante, perché ritrovarmi anche con delle persone che per un errore, per un castigo, per un qualcosa, insomma, ci possa essere davvero un avvicinamento da parte del prossimo, è un qualcosa davvero di bello. Ritrovare queste energie di condivisione ci fa anche capire il nostro spirito che dobbiamo percorrere durante il nostro quotidiano. Entri qui e ti rendi conto che non devi giudicare nessuno, che siamo tutti uguali e che a volte la vita non ci dà quelle opportunità che magari ti potrebbero cambiare la vita in un modo positivo. Qui si viene e si arriva per avere l'opportunità anche di poter decidere di cambiare vita e così deve essere. Ma io auguro a tutti veramente buon Natale e soprattutto di vedere tutti fuori e tutti con un futuro migliore. Tra gli intervenuti alla sua prima visita istituzionale al penitenziario il presidente della regione Nello Musumeci, molto attenta alle problematiche del mondo penitenziario. Sì, sono contento di essere qui in questo luogo di pena, in questo luogo di meditazione, di riflessione, ma anche di rivincita e di riscatto, vicino agli utenti dell'istituto che scontano la loro pena e vicino alla polizia penitenziaria che con grande carica d'umanità ma anche con grande senso di equilibrio svolge questo lavoro, spesso senza i clamori della stampa e senza eccessiva enfasi, ecco, nel dovere del silenzio. Presente alla giornata di festa e solidarietà il provveditore regionale dell'amministrazione penitenziaria siciliana Cinzia Calandrino. Sono momenti importanti che vengono fatti, diciamo, in molti istituti italiani e si crea proprio un ponte tra il nostro mondo e la società esterna e si allevia un po' quella che è la permanenza naturalmente in carcere, quindi è una maniera per far risentire, diciamo, a tutti i detenuti lo spirito del Natale, della solidarietà e della vicinanza della comunità esterna.